Sì, buongiorno a tutti. Allora, innanzitutto volevo portare i saluti appunto della dottoressa Teresa Muraro, che oggi ha avuto un altro impegno e che sarebbe stata volentieri qua con noi, anche perché la provincia di Vicenza, di cui lei fa parte, ha lavorato in modo molto sinergico su queste iniziative con il nostro consorzio e anche con i colleghi del consorzio Alta Pianura Veneta, oltre che con altri enti gestori idrici. Inoltre volevo ringraziare l'ingegner Gusmaroli, che è consulente di un progetto LIFE che si inquadra in questa tematica, che mi ha dato anche una mano per la predisposizione di alcune slide. Allora, il tema è quello, appunto come si capisce dal titolo dell'intervento, della questione delle falde acquifere dell'alta e media pianura. Per chi non conosce bene il sistema, diciamo che nella zona pedemontana esiste un materasso ghiaioso molto potente che è sede di una falda acquifera altrettanto importante che il CNR definiva tra i più importanti acquiferi d'Europa ancora una ventina d'anni fa. Nel passaggio dalla parte più alta della pianura a quella medio-bassa si verifica il fenomeno delle risorgive, come peraltro in molte altre parti del paese, del nord Italia, e il passaggio alle falde artesiane. Evidentemente sotto i nostri piedi, in quelle zone, esiste appunto questa riserva d'acqua molto importante, e qua vedete un inquadramento a livello di corografia. Quella rossa appunto è la linea delle risorgive e la parte più a nord è la fascia di ricarica degli acquiferi. Ecco, la zona delle risorgive non è altro che il punto in cui la falda riemerge in superficie. Qua vedete alcune immagini che dimostrano come le risorgive siano dal punto di vista sia della qualità dell'acqua che dell'importanza quantitativa una fonte fondamentale per il territorio. La problematica qual è? La problematica è che queste falde acquifere negli ultimi 40 o 50 anni, a seguito di una serie di cause, hanno subito un progressivo, anche se ovviamente altalenante, impoverimento e depauperamento. La linea, vedete, nera, che va dall'alto al basso, è la linea di tendenza che evidentemente è fortemente in calo. E quindi questo cosa ha comportato? Che dove la falda si è abbassata, le risorgive in molti casi sono scomparse o hanno ridotto drasticamente i loro apporti, e quindi è venuto a mancare una fonte idrica molto importante per il territorio. Oltretutto le risorgive costituivano un ecosistema di particolare valenza dal punto di vista appunto ambientale, per cui sono evidenti le conseguenze anche in termini più generali. Il nostro consorzio ha seguito questa vicenda da molti anni, essendo direttamente interessato, in quanto appunto quelle acque erano fonte per l'irrigazione delle campagne del nostro territorio. In particolare, ancora a fine anni 90, avevamo sviluppato un apposito censimento in cui emergeva che su una settantina di risorgive storiche, ben il 30% erano completamente esaurite, e le rimanenti fornivano una portata di affioro di circa un quarto della portata originaria. Quindi questo numero già fa capire la gravità dei fenomeni e la problematica che si deve affrontare. Il ruolo del consorzio di bonifica. Evidentemente la falda ha un interesse molto più ampio di quello che può essere per un singolo consorzio di bonifica, però i consorzi di bonifica sono fortemente interessati da questa problematica. Appunto, come è sintetizzato qua, in quanto la falda è sia fonte idrica per l'irrigazione che anche recapito. Allora, come fonte, appunto, come accennavamo precedentemente, una buona parte del territorio dei consorzi, dal punto di vista irriguo, era servito dalle acque provenienti dalle risorgive. Con l'abbassamento delle falde, i consorzi, e in particolare il Consorzio Brenta, è stato costretto ad andare quasi a rincorrere nella sua caduta verso il basso la falda, andando a realizzare una serie di pozzi a bassa profondità, pozzi freatici, addirittura in numero di 44, che ha oltretutto un costo energetico molto elevato. Si parla di 420.000 euro all'anno solo di spese di sollevamento, per non parlare delle problematiche quantitative. Ecco, la falda però è anche recapito dei sistemi irrigui, sia durante l'estate, quando sono attivi i sistemi di irrigazione, che durante tutto il resto dell'anno, in quanto nei nostri canali
è attivo un flusso d'acqua anche fuori dal periodo irriguo che va, diciamo, capillarmente a distribuirsi nel territorio e a disperdere una buona parte delle acque che vanno quindi a costituire un fondamentale elemento di ricarica per l'acquifero. Qua vedete dalle due immagini l'alimentazione idrica delle falde attraverso i sistemi irrigui estivi e attraverso, durante tutto l'anno, la dispersione dai canali. Da questa simulazione appunto si vede come funziona il sistema di irrigazione tradizionale a scorrimento e, diciamo, l'effetto non secondario di alimentazione dell'acquifero. Qua invece si vede quale sia l'incidenza della dispersione delle rogge irrigue. Quella che può essere considerata, tra virgolette, una perdita d'acqua, in realtà costituisce un input per l'alimentazione delle falde sotterranee. Quei corsi d'acqua, tra l'altro, che servono d'estate per irrigare, hanno una serie di funzioni ulteriori, e questo testimonia anche della valenza plurima dell'attività di bonifica, in quanto attraverso quei canali vengono sviluppati una serie di utilizzi nel territorio, al di là di quelli industriali attraverso degli opifici, produzione di energia idroelettrica, cicli industriali, refrigerazione e quant'altro, anche di valorizzazione ambientale, e molti di questi canali sono classificati dalle province a fini ittici, quindi per il discorso della pesca. Su questa problematica di abbassamento delle falde ci sono appunto da molti anni vari studi con il coinvolgimento molto forte dell'università. Se c'è ancora in sala la dottoressa che stamattina ha fatto un intervento, nel nostro caso abbiamo cercato sempre di coinvolgere al massimo, diciamo, anche l'aspetto della ricerca scientifica, sia l'università che anche il CNR. E ne sono emerse anche delle pubblicazioni, ma in sostanza cosa è emerso da questi studi? È emerso che i sistemi irrigui tradizionali contribuiscono in modo significativo all'alimentazione delle falde in misura quantitativa del tutto simile all'alimentazione da parte dell'alveo dei fiumi interessati. In particolare, vedete in queste due diapositive, quella più sopra si nota l'abbassamento progressivo della falda. Scusate, in quella sopra si nota l'abbassamento progressivo dei deflussi del fiume Brenta nel periodo estivo, con una tendenza appunto di esaurimento. Nello stesso periodo le falde paradossalmente stavano salendo. Questo perché? Perché erano attivi i sistemi irrigui che quindi davano, diciamo, l'input attraverso le falde era maggiore grazie ai sistemi irrigui rispetto a quello che era un'evoluzione del fiume. Potremmo anche citare delle esperienze che sono state fatte nel vicino bacino del fiume Piave, qua c'è anche il presidente dell'Unione che è anche presidente del Consorzio Piave, in cui per pochi giorni erano state chiuse le derivazioni irrigue dal Piave e appunto gli effetti in pochissimo tempo si erano manifestati in tutta la loro evidenza. Ad esempio in questa immagine si vede il fossato delle antiche mura di Castelfranco Veneto che erano state prosciugate per effetto della chiusura dei canali irrigui, e il fiume Sile, che è un fiume importantissimo con valenze ambientali, con le barche spiaggiate perché c'era stato un drastico calo appunto anche del livello del fiume Sile, che è un fiume di risorgiva, guarda caso. Allora veniamo alle azioni. Le azioni che sono state proposte in primis dai consorzi di bonifica sono state quelle di attivare dei sistemi di ricarica. Il nostro consorzio ha promosso un sistema di ricarica innovativo che è costituito dalle cosiddette aree forestali di infiltrazione, anche dette boschi di ricarica. In sostanza si va a realizzare delle scoline disperdenti in cui viene fatta scorrere l'acqua in tutto il periodo in cui c'è abbondanza d'acqua, quindi da settembre ad aprile mediamente, mentre durante il periodo estivo, essendoci poca acqua, l'acqua viene diciamo, limitata al solo uso irriguo, mentre appunto nel periodo extra irriguo si mantiene questo flusso d'acqua che va appunto a attivare un sistema di ricarica. A fianco delle scoline disperdenti vengono realizzate delle alberature con evidenti vantaggi ambientali, sia in termini di riduzione della CO2, sia in termini di produzione di biomassa e quindi dal punto di vista energetico un ulteriore vantaggio. Siamo arrivati, la prima iniziativa era del 2007, a realizzare oggi 9 sistemi di questo tipo per circa 9 ettari interessati. Ogni ettaro ha una piantumazione di circa 5.000 piante, quindi anche dal punto di vista ambientale si capisce quali sono i numeri e le valenze. Qua vedete alcune immagini di alcune aree di appunto questo tipo.
Tra l'altro, a seguito di queste iniziative, nella nuova legge regionale 12 del 2009, proprio all'articolo 1, all'articolo 2 e all'articolo 29, quindi in ben 3 dei 40 circa articoli complessivi, è stata evidenziata dalla Regione l'importanza della ricarica della falda e il contributo che possono dare anche i consorzi di bonifica in questo ambito. Qua vedete, tra l'altro dopo pochi anni queste alberature producono già un risultato in termini di biomassa. Qua c'è un'operazione di cippatura cosiddetta, cioè vengono tagliate, diciamo, queste alberature per la produzione appunto di biomassa che viene utilizzata a fini energetici. Ecco, perché questa premessa? Perché da questa iniziativa è nato poi un progetto molto interessante, cioè era nato per conto suo un progetto molto importante dell'autorità di bacino dell'Alto Adriatico, con un progetto LIFE europeo, il Trust, all'interno del quale siamo riusciti in collaborazione appunto a realizzare altri sistemi di ricarica di questo tipo e a produrre delle pubblicazioni su queste tematiche. E spero anche in parte queste nostre iniziative, oltre che ai contenuti ampi e meritevoli del progetto più ampio dell'autorità di bacino, lo stesso progetto ha meritato il titolo di Best of the Best nell'ambito appunto dei progetti europei del 2012. In parallelo e poco dopo è nato un altro progetto LIFE che si chiama Accor, coordinato dalla provincia di Vicenza, e in cui appunto come partner ci sono alcuni consorzi di bonifica, il nostro e l'Alta Pianura Veneta, alcuni enti gestori idrici, acquedottistici, Veneto Agricoltura ed altri. In questo ambito del progetto LIFE, eccoci qua, che si chiama Accor, vedete qua ci sono tutti i partner, spero di ecco, c'era anche il centro idrico di Novoledo che non volevo saltare correttamente. E in questo ambito, appunto, oltre a fare le azioni concrete di ricarica di cui vi ho parlato finora, è nata l'idea e la proposta di sviluppare qualcosa in più, anche alla luce di varie esperienze che stavano maturando nelle zone limitrofe, e quindi proprio una possibilità di un contratto di falda. Allora, qua vedete l'inquadramento territoriale dell'area interessata, tra l'alta e la media pianura, e vedete che oltre all'aspetto, diciamo, irriguo c'è un importantissimo sistema anche acquedottistico che beneficia delle falde di cui stiamo parlando per andare a alimentare sostanzialmente quasi tutta la regione del Veneto. Oltretutto, con recenti sviluppi di questo schema acquedottistico, come ben sa l'ingegner Carraro, sono previsti e si sta per realizzare ulteriori prelievi idrici dalle falde, in particolare del Brenta, per cui diciamo c'è un tema molto d'attualità vista questa situazione, anche perché le falde nelle zone più basse del Veneto cioè l'alimentazione idrica degli acquedotti nelle zone basse del Veneto è compromessa per motivi di scarsa qualità delle acque. Per cui, diciamo, nell'ambito di questo progetto LIFE si è ritenuto che mobilita anche delle risorse interessanti attraverso, diciamo, la comunità europea e i partner stessi. Parliamo di un budget complessivo di 1.800.000 euro, di cui quasi la metà siamo riusciti a ottenere dalla comunità europea. In questo ambito, dicevo, oltre alle variazioni tecniche e concrete di cui ho cercato di darvi velocemente un'idea, si è cercato di sviluppare anche questa nuova valenza, appunto, che oggi trattiamo, del contratto di falda, in particolare se vedete al punto E, non so se si legge molto bene. Ecco. Allora, le azioni concrete di questo progetto LIFE sono queste, cioè i vari partner hanno realizzato una serie di attività di ricarica. Oltre a quelle 4 nostre del Consorzio Brenta, ne sono state realizzate altre dagli altri partner, ad esempio una trincea di infiltrazione o alcuni pozzi di infiltrazione. Ovviamente il tutto è soggetto a monitoraggio dal punto di vista qualitativo, in modo che nella falda vada immessa acqua di ottima qualità. Ecco, veniamo appunto alla cosa più importante per il tema di oggi, cioè il contratto di falda. Appunto, vista questa situazione di un delicato equilibrio tra l'uso della risorsa idrica sotterranea e la naturale capacità di ravvenamento della stessa, e grazie a queste esperienze che sono maturate nel frattempo, si è ritenuto in questo progetto LIFE di inserire anche questa azione che dovrebbe portare appunto al contratto di falda.
L'iniziativa è già stata presentata anche al tavolo nazionale insieme anche ad alcune altre che sono state citate oggi, a Torino nel 2012. Ecco, perché un contratto di falda e perché in questa zona? Velocemente. Allora, innanzitutto per affrontare la delicata questione del riequilibrio delle falde in questo territorio. C'è l'obiettivo di coinvolgere attivamente gli attori interessati, di definire e consolidare un impegno condiviso per la tutela quantitativa di uno dei patrimoni idrici più importanti d'Europa, il tentativo di coniugare le politiche territoriali e settoriali di vario livello con i principi dell'uso sostenibile delle risorse idriche e ricercare percorsi virtuosi di cooperazione e sussidiarietà orizzontale e verticale, temi che tra l'altro abbiamo già sentito oggi discutere molto brillantemente. Quindi diciamo che senza adesso volermi dilungare e annoiarvi, le tematiche sono simili a quelle che abbiamo visto in altre esperienze analoghe, anziché essere un contratto di fiume riguarda appunto un fiume che è sotterraneo, che è la falda. Il processo è stato attivato, diciamo che siamo un po' più indietro rispetto ai colleghi del Delta del Po, perché appunto la cosa è nata più recentemente. Però anche nel nostro caso è utile e auspicabile, se c'è ancora l'ingegner Casarin in sala, che questa cosa venga coordinata strettamente appunto con questo ente che è il distretto idrografico anche nell'ambito delle direttive, come è stato detto anche da chi mi ha preceduto, direttive europee recenti. Ecco, nel nostro caso questo processo ha come tavolo di partenariato lo stesso tavolo di partenariato che ha promosso il progetto LIFE. Quindi il progetto LIFE, oltre a portare dei risultati concreti sulla ricarica, ha avuto questo ulteriore beneficio di sviluppare o cercare di sviluppare il contratto di falda. Queste sono le fasi che sono previste appunto per lo sviluppo di questo contratto di falda, molto simili a quelle che sono state analizzate precedentemente, per cui non mi soffermo. I tempi sarebbero questi, cioè è previsto, se tutto va bene, che si possa concludere questo processo ancora nel 2014, quindi a breve. Il nostro consorzio è interessato tra l'altro anche da altre situazioni analoghe, tipo il contratto di fiume del fiume Brenta. Proprio l'anno scorso, a settembre, era stato organizzato uno specifico convegno nazionale a Bassano del Grappa sui contratti di fiume. Molti relatori che c'erano stamattina erano gentilmente venuti anche quella volta ad illustrare la tematica e in quell'ambito avevamo tenuto un intervento proprio che riguardava il patto tra agricoltura e fiume, quindi molto simile alle tematiche di oggi. E gli sviluppi recenti su questa cosa sono appunto, come diceva l'ingegner Carraro, nell'ambito dei bandi che recentemente la Giunta regionale ha messo in campo, si vorrebbe appunto procedere in collaborazione tra l'altro con l'Associazione dei Pescatori Bacino Acque Fiume Brenta, che è molto sensibile su questa tematica, e anche la Comunità Montana del Brenta, a poter sviluppare anche sul Brenta, che è un fiume con le sue complessità e quindi particolarmente meritevole anch'esso, un analogo lavoro. Qua c'è il manifesto appunto di previsione per il Brenta. Io ho cercato di essere sintetico anche vista l'ora, vi ringrazio per l'attenzione.